In fin dei conti, la casa è di vetro. Chi guarda dall'esterno, ma non lo si può fare, vede un coperchio quadrangolare, assolutamente integro, di cui penserà che sia forse sottovuoto. Sotto questo coperchio vedrà noi. La casa è di vetro. Infrangibile, come si dice. Noi non usciamo mai fuori, non c'è dove andare. Siamo nati qui, siamo qui da sempre e non c'è niente altro. Ci chiamiamo abitanti dell'interno di vetro, la denominazione è inesatta. Perché l'interno non è di vetro e noi là dentro arriviamo a respirare senza difficoltà e in modo da non accorgercene. Il vetro ha vari strati. Siamo proprio nel mezzo e sfioriamo appena l'ultimo, il più vicino a noi. Molti strati fino al bordo del quadrangolo, tutto intorno dell'acqua. Proprio in fondo, dove non arriviamo a vedere, poco prima del punto in cui non arriviamo a vedere, l'acqua finisce e c'è il cielo. Non ci sono colori in questo cielo, che vediamo anche dritto sopra di noi, sopra il vetro sopra di noi. È solo chiaro, così chiaro, come certi occhi senza colore. Siamo nudi, ci sfioriamo a vicenda, senza riconoscerci l'uno con l'altro. Eppure non siamo ciechi, spesso pensiamo, qualcuno di noi, e quello sono io, pensa che l'assumere acqua in eccesso non ci consenta di distinguerci. C'è qualcos'altro? Non lo sappiamo. Com'è il giorno, così è la notte. Passano innumerabili, bianchi e neri. Quello nero è il buio, quella bianca è la luce. Niente di più. Quanti siamo? Non abbiamo imparato a contarci. Siamo una folla acefala, senza linguaggio. Però proviamo sensazioni, ci esprimiamo col guardare. Nudi, muti in un interno di vetro, tutto intorno acqua, luce, buio. Bere acqua. Così va la vita che è senza fine, ma è la morte, non ne abbiamo memoria. Siamo nati qui, tutti, nessuno prima, ma nessuno neppure dopo. Né vento, né bonaccia, né freddo, né caldo. Una temperatura costante, una brezza costante, impercettibile e delicata. Né donna né uomo, come potremmo sapere. Così a lungo abbiamo guardato i capelli, fino a che i capelli sono spariti, e le mani, e la bocca, e il naso, e il petto, e le gambe. Tutto questo c'è. Abbiamo tutto. Il superfluo. Ovviamente non c'è, non c'è niente. Ci sono solo certe cose che si possono comunicare con le dita di una mano, se è necessario comunicarle, ma nessuno lo sa fare. La cosa del guardare che finisce nel non guardare. La cosa dell'acqua che da un'apertura scorre sul volto e che continua a durare. La cosa del contatto,
che però non c'è, perché non c'è il non contatto, non c'è la solitudine. Tutto, gli occhi sempre aperti, un qualcosa si trova in essi, il buio, la luce. Così passano i giorni, con identica rapidità, senza sosta. Aspetto che si metta a piovere, sempre la stessa direzione dello sguardo, nel pezzo di cielo, un seno sinistro, una fonte di capelli neri, delle pupille proprio al centro del bianco. Pupille come se riposassero, aspettando un qualcosa di grande, ma non aspettano. Sembra, soltanto. Le pupille hanno smesso di essere pupille e ora sono pezzetti di vetro. Succede qualcosa all'acqua. Nella smisurata calma del giorno prende forma una specie di niente. Ma ecco, come un fruscio nelle tenebre. Un giorno abbiamo incominciato a sentire un ondeggiare, a sentire un ondeggiare. Come chiamarlo altrimenti? Un ondeggiare dell'acqua, un gonfiarsi dell'acqua, un'irrequietudine dell'acqua. Questo segreto ondeggiare è poi l'unica cosa sconosciuta che conosciamo. Dio, si dice, una cosa sconosciuta conosciuta, una cosa provata che si è già provata fino in fondo, accolta alla fine come una peculiare componente degli eventi. Appena accolta, diventa un niente. E avanti. Aspetto che si metta a piovere. Il sole. Ce ne eravamo dimenticati. La luna. Dei colori chiari. Durante una luce scomparve il contatto alla mia spalla destra. Guardai. Non vidi niente. Un contatto era scomparso. Lo sentivo. Più tardi, in un batter d'occhio, dimenticai. Durante un buio, un crampo alla pianta del piede sinistro. La pianta del piede. La pianta del piede per chi non cammina. La pianta del piede per chi sfiora i capelli, le sopracciglia, le labbra, i petti di altri. È cessato. Oppure continua. Sussiste. Siamo una folla e non sappiamo. Siamo una folla nata qui, in questo spazio invetriato, tutto intorno acqua, un lago di acqua, sterminato, che finisce in un cielo chiaro. Il sole, la luna, il contatto, il bere, il durare. E avanti. Aspetto che si metta a piovere. E io in nessun luogo. Perduto. Ogni lontananza che si possa toccare con mano, la seconda o terza volta che la si tocchi con la mano, cresce contemporaneamente a un sentimento dentro di noi. Ma qui, se non c'è lontananza, un io perduto, dove ha preso le parole? Dove ha cominciato a parlare? Parlare. Aspetto la pioggia. Che cos'è? Lo so. Sì, lo so. Se so del perdere, allora comincio a vivere. Allora comincio a fare chiarezza. Allora comincio a ottenebrare. Chiamatelo ottenebramento, uomini al di là dell'acqua del lago. Per me, però, non è di un'altra luce, gli uomini al di là dell'acqua del lago, che io ho visto, che ho sfiorato protendendo la mano,
che ho sfiorato con le labbra, con un bacio che ho sfiorato dalla solitudine, da solitudine a solitudine, come uno, non come folla, che ho guardato a lungo fino a venir meno. Un sogno, era un sogno, così lo avete chiamato. Ah, un sogno. All'improvviso sono un altro. Il poeta di questa moltitudine al di fuori di ogni vita, di questa felice moltitudine, ci sono poche parole nel mio sogno. Nell'adoprarle torno sempre a ripeterle. Deve bastarmi che io parli della fine della felicità per quelli che chiamo miei compagni e dai quali mi sono distaccato. In cosa? Nel sogno, tutto volge all'indietro e io discorro di questo stropicciandomi gli occhi e appoggiando la testa abbandonata alle dita fredde, alle dita abbandonate, significate dalla morte. Sono da una qualche parte solo, lontano da tutto, e piovigina minutamente. Ma cos'è dunque questa pioggia che aspettavo? È forse questa? Non lo è. Non le somiglia nemmeno. Quella. Quella che ritorni. Quando una rana cadendo nell'acqua dice il suo splash, altrimenti inesprimibile, l'acqua lo capisce bene. Il vetro capisce le gocce della pioggia e del gelo. E il legno, dopo essere avvampato in fuoco, comprende la sua morte e brucia con un leggero scoppiettio. Gli uomini però, come fanno a capirsi arrotando le labbra e muovendo la lingua per formare delle parole, se non danno niente all'infuori delle parole che significano così poco? Come inspirare un'aria pressoché viziata? Era tanto, tanto tempo fa. Silenziosamente posavamo nel buio e calmi spiavamo il fruscio, aspettando l'imminente arrivo della luce, o veramente non aspettandolo, perché doveva arrivare. Sì, si aspetta solo quello che non deve arrivare, quello che spesso forse mai e mai arriverà. Tendevamo l'orecchio al fruscio. Anche io tendevo l'orecchio. Di tanto in tanto raccoglievo con l'apertura sul volto, con la bocca, un po' d'acqua. Scorreva dentro di me e conservava la mia vita. Era quello che abbiamo accettato come voluttà, l'unica voluttà, perché non ce ne sono altre, se non si sogna. Allora non avevo ancora dato un altro significato all'acqua e non le dicevo pura, pura acqua. Scorreva dentro di me e la prendevo, come prendiamo l'angoscia, se dietro la finestra compare una testa che non ci aspettavamo. Tutto a un tratto un qualcosa si posò sui miei capelli, un qualcosa fino ad ora non provato. Sussultai. Questo non succedeva mai. Disturbai il gruppo, sussultavo con insistenza. Cosa c'era nei miei capelli? Era una mano. Più tardi imparai a chiamarla così. Era una mano fredda e morbida. E mi accarezzava. Passò sulla fronte, sfiorò le labbra. Un attimo dopo chiusi gli occhi. Non ricordo più. So solo che è volato via dalla folla per un comignolo del vetro. Non ero più in essa, ero da una qualche altra parte, affatto da una qualche altra parte. Si richiuse dietro di me e subito dimenticai. Cessai di essere, ma ero da un'altra parte. Lo so, con assoluta certezza. Ero da un'altra parte con gli occhi chiusi. Non ricordo di più. Ah,
Dov'era rimasto il vetro? Dov'era l'acqua? Dove i miei amici nudi? Dov'erano rimasti? E per quale nero comignolo ero volato via senza rompere i vetri? Non si era sentito nessun tintinnio. Non si era frantumato niente. Non avevo fatto niente. Avevo solo percepito un toccare delle palpebre, un toccare delle ciglia, delle mie proprie ciglia, seriche e vellutate come quella mano che accarezzava i capelli, la fronte, le labbra, e che chiudeva gli occhi. Quella mano gentile e bella, che è dietro un muro che si stende alla nostra sinistra e di cui sappiamo che non è un muro di cimitero. È possibile che dietro di esso ci siano dei segreti? È possibile. Però non distinguiamo a causa del muro. Si confondono con l'orizzonte. Si confondono col cielo, si confondono con la vista, servendo qui come da spasso per i non vedenti. E frattanto uno sguardo che vede realmente, un giovane sguardo appena nato. Avevo abbandonato i miei compagni chiudendo gli occhi. Mi erano stati chiusi. E poi arrivò. Poi arrivò tutto. Tutto ciò che devasta, corrode, uccide. Però anche ciò che era stato presentito non l'ho conosciuto. Sono nell'aria. Quello che è stato è dietro di me. E davanti a me non so cosa ci sia. Circondato da niente, solo. Solo volo nudo e privo di tutto. Sul principio sentivo ancora sotto di me la presenza dell'acqua. Volevo berne, ma non sapevo come. Poi d'un tratto, aperti gli occhi, fui colpito. Mi aveva colpito il mondo, un paesaggio di colori. Il verde soprattutto. Il giallo soprattutto. Ah, il giallo. Erano dei denti di leone. Non conosco un altro nome. Erano una folla di denti di leone che stavano in solitudine, davanti a degli alti alberi, soffiati via dal vento, da un venticello che si strofinava alla mia faccia e che alitava sui miei capelli. Ero già sulla terra, sulla solida terra. Ero sdraiato su di essa, con tutto il corpo aderivo ad essa. Gravavo su di essa col mio corpo incontaminato. Mandai un grido. Io grido, grido! La voce echeggia e ritorna dal bosco, un tono più bassa. Ritorna di 1000 toni più avanti, cresce per la terra, fino a che la terra non ne è piena. Ecco, la mia voce, prendetela, è vostra! Non mi appartiene più. Ha parlato per la prima volta e ora risuonerà. Vado per la terra, vado per questa terra e alterno il mio stupore con niente altro che un nuovo stupore. Uno stupore che non scomparirà mai più. Qualcosa si è prodotto, qualcosa che non può sparire. Tuttavia intuisco che anche se diventerò sordo, anche se diventerò cieco, udrò e vedrò. Vado per terra. Questa cosa sola so. E i miei piedi si librano in aria, ricadendo sempre su di essa. Così dolcemente incatenato, vado per la terra. Avanti! Domani! Cosa sarà domani? Domani sarà un lagnarsi, una lagnanza per questa prima sensazione di incatenamento. Mai e poi mai, di più, i miei piedi. Come se danzassi, o terra, come se danzassi sopra di te. Ce n'era tanto di quello che ora si spande così in un unico fluire, in un unico sorso. Tanto di acqua ho dovuto bere senza saperlo affinché ora si effonda in gocce abbondanti, sempre più abbondanti e si spanda fra cose nuove, sempre più nuove. Ce n'era tanto. Vado per il bosco. Là ho paura dell'elevatezza. Mi nasconde il cielo. E quindi il cielo, quello spazio aereo coperto di nuvolette,
quelle pecorelle sole, solette, quelle toppe di azzurro. E quindi il cielo questo, attraverso il bosco. Là ci sarà una cittadina. Là ci saranno gli uomini, al di là del lago. C'era la cittadina, c'erano gli uomini. E io arrivai da loro. Li guardai. Però ero nudo, troppo nudo per gli uomini al di là del lago. Dovetti vestirmi. Mi guardarono attentamente, con serietà, e mi condussero da un sarto. Il sarto mi prese le misure. Non avevo più misure. Non le ebbi mai più. Le avevo perse. Mi rivestirono dalla testa ai piedi tutto quello che c'era in mezzo. Lo ricordo con una tale intensità. Mi parlarono con una lingua. Io però riuscivo soltanto a strillare. In un certo qual modo non ci capivamo. Io vi sono riconoscente, mi avete insegnato a parlare. Poco, so parlare poco, ma ci aggiungerò qualche vocabolo e saranno un mucchio di vocaboli e allora forse riusciremo a capirci. Un pochettino e riusciremo a capirci. Un pochettino. E vi lascerò con una profonda comprensione nel cuore. Io, uno degli abitanti dell'interno di vetro. Io, che ero nudo, che la mano di chissà chi ha sfiorato per chiudermi gli occhi e condurmi via. Io, vetro, acqua, luce, buio, bere, contatto. Io, che comincio ad assomigliarvi, uomini al di là del lago. E dunque guardatemi bene. E dunque prendetemi. Sono vostro. Sono quasi vostro. Chi ha inventato la culla perché essa possa dondolarsi? Chi ha inventato il tamburello su cui si può battere? Chi ha inventato il buio perché arrivi e la luce perché se ne vada? Chi ha inventato il riso perché contraffaccia, il pianto perché pianga e niente di più, la morte perché alletti, la vita perché viva? Chi ha trovato la sabbia che piove fitta tra le dita minute, indistinguibile e tacita? Chi infine dal fumo, dalla sabbia e dalle mani gentili comparve, solo affinché cessasse il silenzio, affinché molti non soltanto parlassero, ma anche sussurrassero? Chi? Mi sporgo dalla finestra e guardo il crepuscolo, che danza in qualche luogo lontanissimo. Cade lievemente, ma in modo che all'improvviso la testa e le dita si mettono a formicolare e la penna, che seguiva con sicurezza la sua direzione, scivola dalla mano. Mi assorderò di parole, mi assorderò, così dimenticherò. E per dimenticare la morte, un giorno mi darò la morte. E per dimenticare quello che è stato posto sopra di me, mi immergerò in essa come in un bagno freddo, nero e straziante. Sera. Cammino intorno a una casa. I suoi muri sono opachi ed è ricoperta da un tetto. Non è possibile vedere il cielo. Un fumo sale dalla casa, si disperde nell'aria. Ritorna, non ritorna. Cammino in silenzio. Mi fermo. La testa all'indietro. Le stelle. La testa all'ingiù. La pallida luna incalza la terra. Neanche questo è insolito. Lentamente comincia a cadere la pioggia. Comincia a cadere come se la mano di qualcuno le avesse chiuso gli occhi. E ora venisse giù spensierata. E il venire giù fosse per essa una cosa miracolosa. Si meraviglia e si meraviglia fino a che non c'è più dove cadere. Ricopre la terra, tutta la terra di cui in questo momento so. E non la lascerà più. In questa forma, mai più così pura, pioggia, ti poserai a terra. Tutto il resto è peggiore. Ah, stare così nell'acquazzone ed essere a piedi scalzi. Pare che io abbia anche avuto un padre. Pare che sia morto. Pare che io abbia avuto anche una madre che vive e mi sorride. Pare che io sia anche stato bambino, sono anche andato a scuola, sono
sono stato malato. Ho un fratello, più fratelli, ragazze amate, amici, conoscenti. Posso sfiorarli, mai però nudo, soltanto con la mano tesa da solitudine a solitudine. Cosa mi volete far credere, uomini al di là del lago? Camminare e camminare, sì, a questo obbedisco. Ma cosa ancora? Ma cosa di più? Come potrei con una frase saltare attraverso uno spazio ardente? Come potrei con una parola stregare il cuore perché non batta? Perché non batta così febbrilmente? Chi deve aprire? Chi di solito apre? E quello non c'è. Quanta speranza. Solo poca, pochissima. Alle 7:30 del mattino mi sveglio in apparenza, e con facilità, come una palla, salto giù dal bianco letto. Il comodino alla mia testa, alla mia unica testa. Il comodino che durante il giorno sta qui, abbandonato, e a cui prima di addormentarmi dico sempre: veglia su di me, comodino, veglia su di me, ti consegnerò tutto quello che ho, poco. Rimane solo. Faccio delle cose di cui si parla raramente in questi posti del comunicare. Ho già imparato molto, ma queste cose riusciranno a recitare un pezzetto di salute. E si tratta appunto di lavarsi con l'acqua fresca. Riusciranno a recitare un sospiro, se si tratta appunto di un breve sguardo allo specchio. Riusciranno con tutte le forze a preparare quello che già da tempo è stato prestabilito. Semplicemente, come semplice la felicità, là da noi, nella regione del vetro e dell'acqua. Vado poi fuori, respiro bene, dal profondo. E corro da posto a posto. Sto in ozio, sto seduto, lavoro, riposo, bevo, mangio, defeco, soffro, mi rallegro un pochino. E quindi tutto, ma no, mi incontro con i miei amici. Loro sono proprio come me, ma diversi. Ma diversi. Talvolta la sera mi riesce in una povera penombra di baciare una ragazza se sono un uomo. Se sono un uomo? Sì, sono oggetto di sorrisi, come sono soliti esserlo gli uomini. Essere oggetto di sorrisi. È ben formulato. Perché io non so cosa potrei rispondere a questo, se non mettermi a sedere in modo che nessuno osservi la mia condotta e dissorrida alcuni dei sorrisi. Alcuni dei sorrisi maschili, alcuni dei sorrisi femminili, quelli in cui c'è grazia e quelli in cui c'è la cattiveria. E che non sono nemmeno sorrisi, ma collera. Il mio comportamento su questa terra, al di là del lago. Poi ritorno al comodino e al letto bianco, sfoglio qualcuno dei libri che amo, mi sprofondo nei miei sogni. E non mi disco le labbra e scrivo. Se sono un poeta, mi canto qualcosa e vado a dormire. Apparenza, apparenza, tutto quello che succede realmente. Sono dei brutti o sono dei belli? Sono di cuore buono o di cuori cattivi? Sono una loro apparenza? Sono una chimera? Mi desterò un giorno nel passato, che ora anche nel sogno mi sembra un sogno, e dove quindi non è un sogno. Chi mi ha insegnato a comporre le cose in forme così complesse? Chi mi disabituerà a questo? Chi additerà e darà un nome alle cose così, fino a che non saranno? Chi appunterà lo sguardo su di esse così direttamente, fino a che spariranno? Chi riconoscerà nel cuore del prossimo il passato, lo stesso passato che io ho. Non lo so. Non sono però tra i compagni, perché se sfioro qualcosa, quello sono io. Ho un qualcosa dentro di me, che è scarso e freddo. Le cose si possono confrontare.
le cose intorno e dentro. Le cose dentro di me però non si possono confrontare. Spariscono se le faccio mie, si dileguano. È così da voi. È così. Veglia su di me. Tavolino. E tu, donna, che ho turbato. Ma in cosa poi? Con una mascolinità mai imparata, assunta fin qui. Qui come una mascherata. Veglia su di me, tavolino. È necessario raccogliere le forze. Le raccolgo quindi, come se all'improvviso bevessi dall'apertura sulla faccia un'acqua senza sapore, colore e senza calore.